La mia notizia ti almiro tutti i giorni, ogni momento, ogni istante, come la mia donna preferita. Sei sempre la stessa da sempre, ma ogni volta scopro qualcosa, ti conosco come miglior amico che non mente mai. Con ogni attratto, ogni scorrino, ogni zelatura, vorrei volare sempre i tuoi ucchi, corteggiare come un uccello, sfiorarti, accarezzarti. Vorrei toccare tutte le tue vietre, prodonare un di questi azzerposo, sedendo sul postone più in alto e spavagare gli occhi sull'infinito per guardare il mare contatto. Voglio vedere ogni istante le tue vette, le tue frutti, gli albi, i promontori, con le cibarmi delle tue erbe e le tue radici. Vorrei volare la tua dolce aria della nostra stagione più bella.